Al muro sinistra 4 taglia, 4 taglia al muro in, destra 5, 50, accenno sinistro, in destra 4 meno, al rail chiude 3 meno meno l'ascia, aspetta al rail chiude 3 meno meno l'ascia per sinistra 5, 5, 150 vista in fondo, sinistra 5 meno, al giallo 5 meno, 30, sinistra 5 di nuovo in, accenno destro, accenno destro in sinistra 5, 50, e sul dosso sinistra 4 meno, subibio, vai giù a sinistra, 50, giù giù giù, via, sinistra 5, al palo, al cartello in fondo, sinistra 2 meno meno gira, 2 meno meno gira, alle zebre diventa 4 meno meno, lunga apre, per tornante destro gira, tornante destro gira qua, 20, bello pulito, bravo, destra 5, via, destra 5, 20, sinistra 4 meno meno, 4 meno meno questa, in, destra 4 meno, destra 4 meno, subito sinistra 4 meno meno, non tagliare il sinistra, per destra 3 doppia, subito, sinistra 4 meno, 30 vista, in fondo destra 5, in sinistra 5, in destra 5, subito sinistra 3 su ponte, subito, destra 2 lascia, subito 2 lascia, in, sinistra 4 meno, in destra 5, per tornante sinistro, tornante sinistro, in, destra 5 meno lunga, per sinistra 3 meno meno, 3 meno meno, in sinistra, in, destra 4, chiude 4 meno meno tieni, chiude 4 meno meno tieni, per sinistra 3 tieni, subito, destra 2 meno meno gira, 2 meno meno gira, bravo, 20, destra 3 taglia sporca, per tornante sinistro apre, 20, sinistra 4 meno meno questa, 10, sinistra 3 taglia, subito, tornante sinistro, in sinistra 4 meno meno, in destra 3 meno meno, 20, e tornante sinistro apre, tornante sinistro apre, 100, al cartello, al cartello ritarda, destra 3 meno lascia, 50, sudosso dritto, per sinistra 4, dopo 10 chiude 3, 4 questa, poi chiude 3, qualche 3, poi apre 4 meno, in, destra 5 meno, 5 meno, 20, destra 4 meno meno questa, 4 meno meno, per sinistra 3, per destra 2 meno meno secca, è quella che gira intorno alla casa, e gira molto, 20, vai, gira, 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 via, sinistra 5, 30, destra 4 meno, in sinistra 4 meno lascia, 50, destra 5, in sinistra 5 la rete chiude, 4 meno meno tieni, qua 4 meno meno tieni, in tornante sinistro, in sinistra 5, per accenno destro, per tornante sinistro, largo, tornante sinistro, largo, bello pulito, in destra 5, allo spigolo chiude 3, allo spigolo chiude 3, poi apre 4, in sinistra 4 meno lascia, in sinistra 70, al cartello, destra 4 meno, corta tieni, in sinistra 4, per destra 3 meno tieni, questa è una 3 meno tieni, per sinistra 5, 50 vista, al cartello in fondo, destra 4 tieni, subito, sinistra 3 apre, in destra 4 meno tieni, in sinistra 5 corta, in destra 3, richiude 2 meno lascia, chiude 2 meno lascia, 50, via, destra 5, 10, e sinistra 3 meno meno, taglia sporca, in...